Buongiorno a tutti e benvenuti a una nuova puntata di Pillole di Napoletano. Oggi parleremo di due termini che derivano l'uno dall'altro, ma che nel corso del tempo hanno acquisito due significati completamente differenti. Parleremo di caruso e di carusiello. Col termine caruso in napoletano si indica il cuoio della testa completamente rasato. Anche per allitterazione il barbiere in alcuni casi. Il termine caruso deriva ha due possibili variazioni. La prima è quella più probabile, che è quella dal latino cariosus, che vuol dire glabro, oppure dal greco keiro, che vuol dire rasare. Da caruso è poi derivato il termine carusiello, ma il carusiello non indica sempre la testa, bensì un'altra cosa completamente, ovvero il salvadanaio di coccio che viene poi rotto per poter recuperare i soldi al suo interno. L'origine risale alla dominazione spagnola a Napoli, quando i nobili si dilettavano in alcuni giochi di corte e uno di essi prevedeva il lancio di una palla di creta che per dimensioni e colore marrone somigliava alla testa di una persona rasata. Molte persone a quei tempi in casa avevano questi salvadanai che somigliavano in tutto e per tutto a queste palle che ricordavano le teste rasate delle persone, ma in piccolo. Quindi da caruso è derivato carusiello, ma il carusiello identificava questo salvadanaio, non la testa ormai che aveva il significato completamente precedente. Detto questo io vi saluto, vi ringrazio per l'attenzione, ci vediamo alla nuova prossima puntata di Pillole di Napoletano e come si dice a Napoli, ciao Brim!